La sconosciuta di Aleksandr Aleksandrovich Blok. Nelle serate sopra i ristoranti, l'aria infocata è selvatica e sorda e governa i clamori degli ubriachi, lo spirito pernicioso della primavera. Lontano, sulla polvere dei vicoli, sul tedio delle ville suburbane, si indora la ciambella d'un fornaio. Ed echeggia un pianto di bambini. Ed ogni sera, dietro le barriere, con il tubino sulle 23, passeggiano tra i borri con le dame esperti buontemponi. Sopra il lago scricchiano gli scalmi ed echeggia uno strillo femminile, mentre, abituato ad ogni cosa, in cielo stupidamente il disco si corruga. Ed ogni sera l'unico mio amico si riverbera nel mio bicchiere e dall'acerbo e misterioso liquido è, come me, sottomesso e stordito. Mentre d'accanto, ai tavoli vicini, sonnacchiosi lacchè stanno impalati e gli ubriachi dagli occhi di conigli si affannano a gridare «In vino veritas!» Ed ogni sera, all'ora stabilita, oppure è questo solamente un sogno? Una fanciulla inguainata di seta nella finestra nebbiosa si muove, lentamente, passando fra gli ubriachi, sempre senza compagni, sempre sola, esalando caligine e profumi, si va a sedere presso la finestra ed effondono antiche credenze le sue elastiche vesti di seta e il cappello con piume di lutto e la stretta mano inanellata. Avvinto dalla vicinanza strana, guardo di là dalla scura veletta e vedo una riva incantata e un'incantata lontananza. Cupi arcani mi sono confidati, un estraneo sole mi è commesso ed il vino acerbo ha penetrato tutti i meandri dell'anima mia e le piume di struzzo inclinate vacillano nel mio cervello. E gli occhi azzurri senza fondo fioriscono su una riva lontana. Nella mia anima giace un tesoro, la cui chiave è affidata solo a me. Hai tutte le ragioni, mostro ubriaco. Lo so bene, la verità è nel vino.